Ascolta la guerra, guerra di popoli e di soldati, con il fucile di carro morti, guerra tra bianchi, guerra tra neri, che si combattono volentieri, per conquistare una nuova terra, per il piacere di fare la guerra. Ma c'è una guerra la più fetente, che si combatte continuamente, che ogni mattina ascolta furiosa, tra le pareti della tua casa, come una sfida, come un duello, mentre il fratello contro il fratello. Qual è il suo nome? Lo dico adesso. Si chiama guerra per l'indocenza. Ogni mattina alle 7:30 tutta l'Italia che si lamenta, gente che spinge nei corridoi e grida prima ci siamo noi, gente feroce, gente che attacca per il diritto di fare la cacca, questo è il diritto che mi ha pestato, da chi risponde occupata. Ma tutti i fratelli e sorelle con la locaci, cazzotti e sberle, c'è chi si para, c'è chi si ammazza per conquistare la bianca tazza, solo il più forte otterrà la vittoria, solo di lui parlerà la storia, la vincita verrà concesso il grande onore di essere in possesso. A tutti quelli che ogni mattino vanno in compagno con Don Morino, io dico basta con questa guerra, mi capiti il mio favo a terra, in quanto ora mi passi avanza, in casa di me male panza, e abbiate un po' di rispetto, lottizzatori del gabinetto, e infine dico ai governanti, fate gli eccessi, fatene tanti, perché la gente non può star male, perché la gente voleva fare, che finisca su questa terra lo schifosissimo data guerra, e solo allora sarà il progresso, mai più una guerra, perché tu questa è la